Musica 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 Levate col ghigno dalla faccia Cerca almeno di nascondere che non te ne fotte un cazzo di ciò che sta succedendo Ah Ma per quelli come voi basta continuare a tenere lo stesso stile di vita In fondo non ve ne è mai importato niente Busna Mum Guarda non l'hai ancora capito Mi dispiace Ma non c'é un cazzo No aspetta aspetta ti prego Non uccidermi. Ti prego SHIND Ssssssssss